Centro Studi di ieri per questa iniziativa che viene portata avanti negli anni e che comunque è totalmente in linea al nostro pensiero, quello dell'amministrazione locale di Pieve perché noi abbiamo parlato sin da subito dell'importanza del tramandare, cioè del conservare, del ricordare, del tramandare. E questi quaderni di storia locale hanno come fondamento proprio quello, appunto del ricordo ogni anno prodotto a Pieve, è innamorato di Pieve, è uno storico della misura e nei quaderni ci parla sempre degli immigrati pievesi vicini. Ciao a tutti. Un saluto speciale dal Cile in questo giorno della presentazione del quaderno numero 14. Purtroppo non sono presente questa volta, mi dispiace tanto, però riuscì e spero di essere il prossimo anno. E un saluto molto speciale alla sindaco Paola Nero, la sindaco di Pieve, terra dei miei avi, e anche un saluto per i rappresentanti di Oriasco e Soli. Un saluto anche molto speciale per i componenti del Centro Studi Storia di ieri, cappeggiati per l'amico Pierluigi Verdella, e anche un saluto a tutti gli amici di Pieve, Oriasco e di Soli. Speriamo di rivederci la prossima volta, il prossimo anno. Ciao a tutti.